Ciao a tutti ragazzi, sono Dermi, Petronic, sono in questo video. Oggi avremo uno dei migliori beat alla Da Soup per Ian Miles. Questo beat come sempre nasce molti mesi fa, infatti è del 16-7-21. Ho messo mano, ho detto bro questo beat merita e quindi l'ho finito. Direi di cominciare subito, come prima cosa andremo a vedere i suoni che ho utilizzato e la melodia. Ho utilizzato principalmente Serum con questa bank della Mute. Non mi ricordo il nome perché ho scaricato i preset singolarmente da Splice. Questo è il preset, il Keys Low Fizz 5, praticamente un sine pluck abbastanza classico, suona così. Questa è la melodia. Poi a questo preset c'è un po' di thermal, infatti se lo vado a disattivare suona così. Classicissimo sine pluck. Thermal ho utilizzato questo preset, il Dreamy Lo-Fi piano che aggiunge un po' di chorus, un po' di tono vintage. E poi ci ho messo un po' di Pro Q3. Serve a tagliare le basse e a tagliare le altissime che si sono aggiunte dopo il thermal, perché il thermal credo che abbia anche un po' di beat crush all'interno e quindi mi dava fastidio sentire quelle alte classiche del beat crush. Per quanto riguarda la melodia, è una melodia terzinata per richiamare il classico mood da Supreme. Per quanto riguarda invece la progressione, ho utilizzato la classica progressione 1-6-7 in scala minor, con l'utilizzo anche in alcuni punti di questo tono di passaggio presa dalla scala harmonic minor. E poi alla fine, per switchare un po', ho utilizzato anche l'accordo di quarto grado, come ad esempio in Solite Pare. Quindi abbiamo accordo di quarto grado, poi di nuovo accordo di sesto grado, settimo. Per quanto riguarda la top melody, questa parte qui l'ho scritta sulla tastiera MIDI, mentre quest'altra parte qui l'ho aggiunta poi in post sul piano roll. E quindi c'è questa parte qui che va a creare un po' una contromelodia a questa qui. Per quanto riguarda gli accordi, ho provato a ricrearli vedendo le varie note che ho utilizzato e appunto mettendole sopra alle root note. Sono venuti fuori degli accordi un pochettino particolari che adesso vi farò vedere. In realtà credo che se avessi dovuto utilizzare degli accordi in questo beat non avrei utilizzato questi perché appunto sono molto complicati, però ci tenevo comunque a farvi un'analisi dettagliata degli accordi che si vanno a creare appunto con le note che ho suonato sopra le varie root note. Questo è come suona la melodia con il piano. E questi sono gli accordi. Questi accordi di base sarebbero C sharp minor, A sharp major e B major, mentre così diventano tipo accordo di C sharp minor 7, accordo di A major 13, credo, perché c'è una settima e una sesta, e questo invece diventa B minor add 11, perché c'è una terza maggiore e una sus 4. Adesso controlliamolo anche su scaler, perché magari potrei aver detto qualche stronzata, ma in realtà ci ho preso, quindi abbiamo C sharp minor 7, A major 13. Questo è un accordo che non avevamo mai visto prima, credo, all'interno dei miei video. Praticamente quando abbiamo una sesta e una settima insieme, l'accordo diventa di tredicesima. Suona così. Non fa nemmeno parte della scala C sharp minor. Quello che ho fatto in questo caso è che ho preso tutte queste note qui e le ho messe insieme sopra l'accordo. Ma in realtà questa F sharp fa solo da acciaccatura in questo punto. Possiamo anche benissimo non considerarla all'interno di questo accordo. E questo sarebbe un classico accordo di settima. Per quanto riguarda gli altri suoni, abbiamo quest'altro suono qui, sempre da Serum. Credo dalla stessa bank. No, ok, questa è della Ren Raku. Non mi ricordo le bank. BME2 Keys Plucky Organ. Questo suona così, come sempre ci sono un po' di effetti sopra che sono sempre thermal con questo beat crush, noise biscuit si chiama il preset. Pro Q3 e effect track che si va ad attivare solo in alcuni punti, adesso vi faccio sentire poi come suona. Poi abbiamo uno switch in un punto in cui tutto diventa un po' più veloce. Abbiamo silent, ho utilizzato una patch che si chiama BS Bastralix, Bastralix, è praticamente la patch 231, un basso, che ho utilizzato come top melody. Ho preso le note e le ho suonate più alte rispetto a come andrebbero suonate, sono basse. E suona così, senza effetti è così. È praticamente un basso che c'ho sopra del phaser e quindi ha questo tono molto vocale quasi. Ovviamente con gli effetti, in questo caso sono fab filter, thermal sempre con un po' di distorsione e effect track che è il più importante con degli effetti tipo tremolo, il tutto viene fuori in questo modo. Poi abbiamo un altro suono che viene fuori da Omnisphere, molto carino, è una specie di arcade lead. Il suono è questo, è molto buono come suono di sottofondo, l'ho messo sugli stessi effetti del secondo pluck di Serum e si chiama Arcade Glider. Questo suono in triangolo praticamente. La cosa importante in questo caso sono gli effetti di Omnisphere, infatti abbiamo il Valve Radio, Tape Slammer e il Proverb che gli danno questo tono molto particolare.
Qua abbiamo il ritornello, ho aggiunto un plugged che suona stranamente bene grazie agli effetti. Mi suona molto squarish. I preset sono questi e gli effetti sono un vocodex con un effetto reverbero e un echo boy con questo effetto dell'EQ. Infine ho aggiunto un'ultima melodia che è praticamente una seconda top melody che viene fuori da Citrus, l'ho fatta con una tromba e con FL Keys. Ho utilizzato questi plugin stock per il semplice fatto che mi serviva di slideare alcune note, mi piaceva sentire lo slide su quelle note, quindi non c'ho voglia di farlo con dei plugin esterni e con quelli di FL Studio basta fare appunto la classica slide note del piano roll, quindi ho preferito utilizzare quelli anche perché li ho passati su degli effetti che li rendono praticamente irriconoscibili e quindi suonano comunque molto bene. Gli effetti sono principalmente sempre un thermal con della distorsione e l'effect track che ho utilizzato anche sull'altro suono. Quello lì di Silent. E quindi il tutto viene così. Viene questa melodia super tremolante. Mettendo insieme tutto viene fuori in questo modo. Passiamo subito alle drums, abbiamo il classico clap sul terzo beat, poi abbiamo gli hi-hat che in questo caso sono terzinati per creare il classico feeling alla Da Soup. Kick, ho utilizzato due kick di alcuni pacchetti di pattern, dovrebbero essere il 14 e il 15. Abbiamo questo che dà un po' più basse e questo che dà lo transiente super forte, quindi insieme suonano così. Ovviamente adesso vi faccio sentire come suona anche con il resto delle drums. Classico doppio snare, fatto con questo rimshot qui e insieme abbiamo anche quest'altro layer. Ci abbiamo anche altre percussioni tipo questa roba qui e tutto suona così. Abbiamo il basso. Ovviamente segue le root note. È un basso un po' tutto scemo, slidoso, che gioca molto sulle ottave. Quindi principalmente abbiamo queste slide che servono a togliere il volume al basso, perché come avete potuto vedere ho fatto un loop point sul basso. Quindi questo basso suona praticamente all'infinito. Questo è come suona il sample. Quindi tramite queste robe qui riesco a fermarlo prima. Poi abbiamo questa roba che fa morire, che l'avevano utilizzata ad esempio in Che Cringe. Suona così e spacca perché va a completare tutta la drums in maniera super figa, gli dà quel tono tipo molto giocoso e fa spaccare. Infine abbiamo un loop di percussione che sente poco, entra nella seconda parte. Il loop sarebbe questo. Ovviamente l'ho modificato come sempre con halftime 1.5 per farlo suonare terzinato. Poi sopra c'è un po' di portal, un po' di decapitator. Poi il volume è molto basso, quindi sente di sottofondo. E l'ultima percussione, che in realtà non so quanta utilità abbia, è questa. Una specie di shaker riverberato che fa sto pattern così. Andiamo a sentire tutto il beat insieme. Ve lo dico, il filtro entra un po' male. Cioè, boh, non suona troppo bene questo switch, secondo me, per tornare alla melodia più lenta. Però, boh, suona così il ritornello. Ho deciso di fare questo cut delle drums perché gli dà molto più bounce, molto più hit, impact. Suona uguale anche per la seconda parte, fino a quando non ho switchato completamente, perché ho fatto anche un'altra melodia tramite questa top melody. Adesso è un po' complicato da spiegare, però è praticamente utilizzando un preset che è questo qui, Resonated di Shaperbox, forse anche Halftime, non voglio dire una cazzata.
E ho detto, bro, la cosa porca. E quindi l'ho salvata, renderizzata. Ovviamente adesso l'ho fatto sentire solo con il plug di Serum, però credo di aver utilizzato tutti i vari suoni, quindi i vari Serum e soprattutto il basso forse ho utilizzato, quello lì che c'è su Silent. Quindi si sente da una parte tipo un reverbero di qualche suono che rientra in alcuni punti. Poi abbiamo questo stutter molto figo, le note poi funzionano molto bene, quindi credo sia una delle migliori melodie che io abbia creato utilizzando Shaper Box, utilizzando effetti strani tipo. Ho semplicemente pitchato una nota più bassa in alcuni punti, in questo modo. Ho cambiato ovviamente le drums, perché questa melodia in realtà non è più terzinata e quindi ho dovuto mettere le drums classiche. Ci abbiamo sempre lo stesso clap, per incicciottirlo ho utilizzato anche uno snare. Quindi suonano così insieme. Poi abbiamo un sacco di percussioni che lo utilizzate per creare quel feeling un po' tipo all'Antartide di The Supreme. E poi abbiamo anche degli altri hi-hat che fanno un layer più basso. Kick è lo stesso. Basso, un altro basso che viene fuori da uno dei miei pacchetti di Patreon, in questo caso l'ultimo. Suona in questo modo. Ovviamente la progressione l'ho ottenuta praticamente molto molto simile. Per fare lo switch in questo punto ho preso semplicemente il loop, l'ho riverberato tanto. Quindi abbiamo questo reverse e sul basso ho fatto una cosa tutta storta tipo... E l'ho utilizzata per fare lo switch dalla parte di prima a quella dopo. E quindi sono così. Qui poi abbiamo semplicemente uno stacco con un synth bass, che adesso vi faccio sentire anche perché è molto figo questo synth bass, l'ho utilizzato in maniera molto particolare. E queste come sono tutti i ritardi. Mamma, tutto scemo qui. Vado ad utilizzare ovviamente le stesse note del basso, quindi vado a seguire la progressione iniziale che c'era già nella prima melodia, quindi la classica 1-6-7, con gli stessi accordi praticamente, perché non ho cambiato chiave nella seconda parte del beat, sono rimasto sempre in C sharp minor, però ho fatto uno switch nella seconda parte, perché mi piaceva diciamo sentire questa salita di note finale che crea molta tensione prima di partire con l'ultimo ritornello, se vogliamo chiamarlo così. Quindi sono andato ad utilizzare accordo di primo grado, vediamola così, anche se queste sono solo le note di basso, vediamo queste note come degli accordi completi, quindi un accordo di primo grado, tonica, accordo di sesto grado, settimo grado, quindi classico come prima, di nuovo tonica, poi qui vado ad utilizzare questo qui che sarebbe l'accordo di terzo grado, e poi vado ad utilizzare questo qui che sarebbe l'accordo di quinto grado. Questo accordo di quinto grado è super importante perché qui, essendo in half step relationship con quest'altra nota qui, sarebbe la nota A, che in questo caso ci porta in modo lidio, permette di switchare da questa prima progressione qui a quest'altra progressione qui. Questa sarebbe la scala A lidian, che è praticamente una relativa di C sharp minor, e come potete vedere sto utilizzando prima nota, che in questo caso è la A, seconda nota che è la B, C, che sarebbe una nota di passaggio che viene fuori sempre dall'harmonic minor, quindi sarebbe una specie di alterazione della lidian. Poi abbiamo la C sharp, che è la nota di terzo grado, D sharp E, che sono quarto e quinto grado, e infine F sharp, che è il sesto grado. Quindi questo basso suona in questa maniera molto molto figa. Su questo loop ho messo sopra degli effect track con questi preset qui, che praticamente mi aiutano a creare questo effetto tipo tremolo super veloce, che è questo effetto così.
Anche oggi siete al fine di questo video, come sempre vi ricordo di lasciare like e iscrivervi se non l'avete già fatto. In descrizione trovate il link al Patreon se volete scaricare i sample pack che contengono le varie drums che ho utilizzato all'interno di questo beat, supportarmi e vedere i video aggiuntivi. Beatstars se volete acquistare i miei drum kit in maniera separata, in vari bundle, o acquistare i miei beat. E Instagram se volete seguirmi per tutti gli aggiornamenti su live, storie, eccetera. Bella, al prossimo video.